Il grande Le Bosche, il bowling d'asfalti nitidi nel drugo Rugarla, Los Angeles issata nelle sue luci di svenevoli neon intrisi dell'effluvio maestoso dei narratori, nell'intimo tepore d'un uomo, una pigrizia d'esuberanza vivace nel grigiore di vite appassite nel loro passo felpato da benestante. Parassitario cerbiatto addolcito nell'anima, che vaga in un picaresco viaggio nottambulo tra la sua identità sovrimpressa, immersioni nella nichilista dormienza di spettrali surrealismi, madidezza d'un white Russian, candor nelle vene che la danza n'assopiti in ciglia senza cidia, su una pista ove si balla innalzati nel grembo del fanciullismo. Forse le memorie incastonate nel terzo liquore, che gorgoglierà sempre armonica per le tue etere amniosi. Personaggio di creatural levigatezza, immerso in sé, nel sognarla di librate fughe, forse dalla noia o dal tempo che non arrocchirà le illusioni, intinto in lune di luci morbide, abbarbicate a scarpette rosse per musical Valchiri, ove le ballerine sventolano nella festa d'ormonali occhi allibiti dal loro floreale vivido, morroiano, profumo di purissimo cristallo erotico che si innaffia di birichina estasi mai ammansita, senza prigionie di chi la svezzerà dal sogno, per avvizzirlo nell'essere adatti all'avezzo o ai vezzi che lo corroborino d'una patina amarognola. Jude fluttuerà incantato dalla svagatezza di cui fugace si imprime in un gioco strabiliante che pulsi di labbra ammattite nella feroce commedia umana, e poi s'arrampicherà ad altre dormienze nel cuore intiepidito da una sbornia o da un'altra mossa guardinga da can tartufo, dall'olfatto che non abbaia, ma è abbagliato dall'essenza della sua fioca, commovente impalpabilità. A trasandarla, curato nell'oscucirla e non oscurarla, anima che balugina senza fremerla, senza spasmi nervici, la carezza a dondolarla fra nostalgie da cullare e melodie intonate al suo inattaccabile, sfigato gaudio. Menestrello dei colori e dell'arcobalenico balenarla di bofonchii, d'un altro pallore triste che non lo stingerà e d'una infinitezza a ronzargli il suo ritmo, fra lenti stiracchiarla, un tappeto d'una indagine senza detection e una venere vaginale, libera quanto pruriginosa come tutte, a concupirlo perché sia seme anche della sua scemenza. Dell'adorabile, dorata unicità che tanto lo rallegra e a cui s'affilia con la sua vita defilata, d'effervescente bollicinarla di fantasie. Jeff Bridges, fra sussulti e una barbetta incolta da chi non si scotta né si scote, e un titanico John Goodman, pagliaccio come lui, della serena rabbia scolpita nella pasciuta mortalità in cui noi siamo e mai sfuggiamo, nel captarla o capitanarla pacati e poi non placarci, irosi o irascibili, con la bile un po' nel caffettierarlo, questo strano, variopinto, putrido mondo. Serata speciale quella odierna. Nel 1998 qui in Italia uscì in contemporanea assieme a Jackie Brown il film di Tarantino, sempre su Iris, passa subito dopo. Sono entrambi dei capolavori.
Le coincidenze della programmazione dei ricordi. Firmato Stefano Falotico.